Albero genealogico E accidentalmente organigramma politico della James Melonia Benito, fondatore della stirpe Ha fatto anche cose buone Ramo Crosetto Ramo Larussa Cocisse, Geronimo, Abash Pensavo fosse consensuale Ramo Bolliti Imbarazzanti mutazioni genetiche Padre, narcotrafficante, rinnegato Se no ora era ministro allo spaccio Ramo Meloni Madre, ministra della terza età Lollobrigida, cognato e ministro Sostituto etnico Queredio Arianna, sorella Personaggio non pubblico Arianna, caposegretaria politica Personaggio pubblico Georgia, leader opposizione Donna, madre, cristiana Sovranista Meloni Premier, draghiana Pro nato, pro e Pro poltrona Ginevra Qui sostituita dall'omonima città svizzera Perché la premier non se ne abbia male A vedere rappresentata la bimba Codef, Gian Bruno Si scopa Facciamo un free sum Anzi, un four sum Perché non ti ho incontrata prima? Posso toccarmi il pacco Blue e Storill Abbiamo un tree Tasi, tasi, perdi Reggio Grazie Grazie a tutti.